Sento il rosso in Ziltà Sento il rosso in Ziltà Sento il rosso in Ziltà Vuole sostituirsi al Ziltà Per conquistare il mondo Ah, bella questa Ma per chi c'è preso? Per degli stupidi, a noi Ma se pensavi che fosse una luce? Da lontano mi sembrava più peloso Ed anche da vicino non è che sia tutta questa pelle di bimbe Ottivamente Basta? Lasciatelo andare A me il ragazzo pare sincero Buongiorno Buongiorno Sento il rosso in Ziltà Buongiorno